Elezioni Portoviro 2025 con Thomas Giacon che ha presentato la sua candidatura. Come mai questa decisione, Thomas? Beh, la decisione nasce dopo una lunga riflessione e valutazione naturalmente, considerando che ultimamente si parlava solo di veti, persone sì, persone no, ritengo che la mia esperienza insieme alle persone che sono riuscito a mettere insieme in poco tempo sia sicuramente un valore aggiunto che possa dare qualità e una certezza a Portovivo. Ecco, 4 liste, perlomeno ad oggi, basteranno più o meno, secondo le analisi che avete fatto anche voi candidati, 2000 voti, quindi massima incognita quest'anno. Quest'anno diciamo che la partita è bella perché comunque, a meno che Portoviro riesca a portare a votare tutti i suoi elettori, quindi più di 10.000, ma ne dubito, con 7.000 voti, 7.500 dovremmo riuscire a raggiungere un quorum e di conseguenza una lista che porta a casa 2.500 voti può avere la vittoria facile. Competitor? Ma io sui competitor non mi esprimo, ognuno farà le proprie valutazioni, farà le proprie proposte. Penso che chiunque si metta in gioco per nome e per conto di Portoviro abbia sicuramente un grande coraggio soprattutto, fiducia in se stesso e fiducia nelle persone che riesce a mettere intorno a sé. E sicuramente tutti meritano un applauso per questo, perché comunque si va a governare una città importante come Portoviro, per migliorarla. Presentazione della lista quando? Presentazione della lista probabilmente verso gli ultimi giorni prima del deposito ufficiale, Che sarà? che sarà il 25 e 26 di aprile.